La cicala e la formica. In un prato non tanto lontano vivevano Lina la formichina e Gala la cicala. D'estate la cicala passava tutte le sue giornate sopra le foglioline dei fiori profumati e cantava. Cantava tutto il dì. La formichina, invece, non faceva altro che lavorare. Una briciolina qui, un semino lì e via fino alla tana con il bottino pesante tra le zampe. Così per tutta l'estate. Un giorno d'inverno, alla porta della formichina Lina bussò Galla la cicala. Era affamata. Lina la guardò, fece un ghigno e le disse: Gala, affamata, se ne andò e la formica, nella sua calda tana, si riposò.